Scatman's World. Ragazzi, Catalogna, la moto ufficiale, la moto di Pedrosa e Marquez, ragazzi, la moto migliore per tentare di vincere il titolo mondiale, ragazzi. Catalogna deve iniziare il filotto comendiano. Purtroppo 13esimo in qualifica per una beffa, ero secondo nella Q1, ho detto vado tranquillo, mi hanno beffato all'ultimo, tac, terzo, vabbè, errori comendiani di gioventù, dai, ma questa volta vinciamo e inizierà il filotto. Vai, vai come, andiamo per la gloria, andiamo per la gloria. Della scala reale, vai. Ma perché fa ste robe? Perché solo come perdere posizioni per me. Guarda adesso in che posizione sono adesso. Guarda che casino, bravo, però qua guadagno tanto. Nell'errore ho guadagnato, dai. Sono già nono. Guarda come mi tampona quel porco. Vai come. Decima posizione, recupero solo 3 posizioni purtroppo, ma c'è tempo. Ma c'è tempo. Speriamo anche Rossi molto indietro, Rossi sta facendo una stagione strepitosa. Metto davanti a tutti meglio è. Ho troppo paura di sbagliare, cazzo, so che non posso permettermi l'errore e non è bello guidare così. Eccola là. Niente, male. Se non teniamo così non vinciamo neanche se vuoi sta gara, C'è troppa tensione. Anche i tifosi la sentono. Riesco a fare il mio ritmo catalano. Basta però spari scarico di merda, basta, non ti incazzo adesso, Settimo posto, ma non sono soddisfatto pienamente. Con questa moto devo dominare qua, Non bene. Pedrosa 1.44.2, io vicino, ma non sto girando come voglio. Possono vincere una gara dove sono strafavorito, se no anche per quest'anno il mondiale è andato, lo dico già proprio con tranquillità assoluta. Queste gare le devo vincere punto. Siamo ancora settimi, ragazzi, settimi. Addirittura ottavi, sto guidando malissimo, lo sapevo. Un po' di moto non posso andare male, figlio. Moto possiamo veramente sognare il titolo. Posso buttare via tutto così, però sbagliando già la prima delle 5 gare favorevoli. Adesso ci vuole il Crazy Kuma. Solo il Crazy Kuma può portare a casa sta moto. Ragazzi, sto facendo una stagione quest'anno bellissima. Dai che mi sto avvicinando, tremate, il Kuma sta tornando. Desisco. Ok, final lap. Giro spaventoso di veneziano. Però in un giro devo superarli, se non è che posso permettermi il lusso. Pedrosa e Lori. Sento una pressione anche loro adesso, la sentono anche loro. Devo mettere il muso davanti, però. Non ce la fo. Non ci voglio credere. Non ho più tantissime curve favorevoli,
Questa è una però. Questa qua, devo superarli qua. Non li ho superati qua, adesso sono cazzi ragazzi, adesso sono veramente cazzi. Concentration please, concentration please, concentration please. Chiudilo, chiudilo, dai però, chiudilo. Ci giochiamo tutta l'ultima curva, non si crede. Bravo Kuma, bravo Kuma. Dai. Adesso dobbiamo solamente stare tranquilli e la vinciamo. E inizia il filotto, inizia il filotto! Winner Kuma, sì cazzo l'ultimo giro, le ultime due curve, silenzio. E silenzio. E silenzio. L'ho sofferta tanto, ma la porto a casa, cazzo. La porto a casa, ci stiamo riavvicinando. Porca puttana, grande Kuma. The best Kuma in the world. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Raga, un saluto dal commendone veneziano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.